Catania Summerfest 2024 Arte, cultura, musica Da luglio ad ottobre, 160 eventi unici nelle location più suggestive di Catania Gli eventi della settimana Blu in concerto, Villa Bellini, ore 21 19 luglio, fratto per Palazzo della Cultura, ore 21 Un inconfessabile segreto e l'uomo dal fiore in bocca di Pirandello in atto unico Castello Orsino, ore 21 Tommaso Paradiso, Villa Bellini, ore 21 Catania Summerfest 2024 Eventi organizzati dall'Assessorato alla Cultura e dal Comune di Catania Radio Ufficiale, Radio Studio Centrale